Diva FM presenta Made in Polesine, la rubrica settimanale che racconta le eccellenze del Polesine. In studio Leandro Maggi e Davide Stefanelli. E allora buongiorno, benvenuti miei cari che siete dall'altra parte. Nuova puntata di Made in Polesine. Anche miei cari non l'avevo mai sentita. Cosa? Miei cari non l'avevo mai sentita. Ogni tanto sai, bisogna anche un po' variare quello che Bravo. È vero, usare qualche termine diverso. Dicevo, nuova puntata di Made in Polesine. Anche oggi siamo qua, io, Davide Stefanelli e Leandro Maggi, buongiorno. Ancora buongiorno, benvenuti. Questa è Radio Diva, ma è anche ovviamente Made in Polesine Web TV. Andiamo con i titoli, cosa dici? Io sono pronto con il mio jingle. Dopo questa introduzione, dai. Pimpante allora, anche. Pimpante. Oggi siamo pimpanti, sì. Vedrai i titoli come ti mostrano. Ecco. Allora, il primo titolo, case di riposo in difficoltà. Ecco qua, abbiamo già smorzato i toni. Poi, attenti al lupo. Ancora ci mancavano solo i pignoramenti. Un sottomarino a Chioggia. Ultimo ma non ultimo, scuola e crolli. Abbiamo finito. Finiamo la grande in bellezza. Ecco, vabbè. Questi titoli di oggi, tra poco iniziamo la puntata di Made in Polesine. Allora siamo pronti per iniziare la puntata di oggi di Made in Polesine. Andiamo subito con il nostro primo titolo, case di riposo e difficoltà. Allora, che dire? Innanzitutto in difficoltà non solo le case di riposo, è un momento anche di paura più che di grande e di sconforto, perché tutti ci dicono arriverà l'autunno, tanto ottobre è arrivato, è quasi passato, quindi siamo ancora sopravvissuti, quindi forse non è successo stanno niente. facendo un po' di terrorismo, però effettivamente le case di riposo stanno avendo delle difficoltà. Giovedì scorso c'è stata una tavola rotonda, sto leggendo a Taglio di Po, dove c'erano i coordinatori delle varie case di riposo. C'era Daniele Pannella, che era il direttore del CIAS, che è praticamente questo consorzio di case di riposo, in particolar modo Corbola, Corbola, Taglio di Po ed Ariano. E quindi sono venute fuori veramente le emergenze in questo momento. La prima emergenza naturalmente sono i costi dell'energia, i costi per far caldo e per la corrente, eccetera, e che effettivamente dell'elettricità e del gas metano, ecco. Che effettivamente le case di riposo sono a questo punto delle aziende energivore, come magari altre fabbriche più di cui se ne parla di più. Ma è venuto fuori anche un altro discorso abbastanza interessante e abbastanza importante, che le nostre case di riposo sono diventate fondamentalmente dei mini ospedali. Perché? Sì. Perché le famiglie, un po' per il risparmio, anche un po' per l'affetto che hanno verso i loro cari, cercano di tenere in casa i loro congiunti il più possibile. Quando poi si rivolgono alle case di riposo, molto spesso sono malati cronici che hanno bisogno di assistenza 24 ore su 24. Questo implica il triplo di spese anche per le case di riposo. E quindi cosa è venuto fuori da questa tavola rotonda? Che purtroppo deve intervenire, perché non si possono più crescere le rette, perché siamo già veramente al limite. C'è le famiglie che spendono quasi 2.000 euro al mese per tenere il loro congiunto, quando si sa che una pensione media è su 800.000 euro, quindi vuol dire che una famiglia si deve autotassare, far carico di euro. Tanto. Quindi giustamente tutti i sindaci che erano presenti, la Luisa Beltrame di Ariano, Michele Domeneghetti di Corbola e Laila Marangoni di Taglio di Po, hanno detto giustamente, caspita, qua bisogna che intervenga o la regione o lo Stato. Ogni volta si chiamano questi due attori, regione e Stato. Ce la faremo a superare anche questo problema? Noi abbiamo poi in Italia delle grandi risorse, l'abbiamo detto però che sembrava che arrivasse a ottobre dovevamo tutti morire di fame e di freddo. A parte che c'è ancora caldo, fortunatamente. Fortunatamente il freddo non è ancora arrivato. Però insomma dai, abbiamo superato anche questa, quindi come diceva Edoardo, ha da passare nuttata. Ecco. Quindi vediamo da un lato positivo, al di là delle nostre battute, però effettivamente nelle case di riposo ci sono dei problemi e quindi è giusto che se ne facciano carico, oltre ai nostri amministratori, soprattutto Regione e lo Stato. Auguri per tutti i nonnini che sono nelle case di riposo
E speriamo bene che questa cosa si possa risolvere e che ci siano veramente questi aiuti, questo diciamo occhio di riguardo verso questa categoria che è veramente molto, molto problematica in questo momento. Anche perché poi se va avanti l'andazzo così, entro i 50 anni hanno detto che ci saranno molti più anziani che persone che lavorano, quindi prepariamoci. Quindi ulteriore peggioramento della situazione. Quindi meditiamo, cerchiamo di tamponare il più possibile adesso e soprattutto prevenire è meglio che curare. Certo, è sempre stato così. Va bene. Ci sentiamo tra poco per continuare Made in Polesine. Siamo così rientrati e siamo pronti per continuare la puntatona di oggi di Made in Polesine. Lo ricordiamo perché va bene farlo insomma tutte le settimane. Made in Polesine in onda ogni sabato tra le 11 e mezzogiorno, poi in replica la domenica mattina tra le 10 e le 11. Altro titolo, eccolo qua, Attenti al lupo, che non fa riferimento alla canzone di Lucio Dalla, anche quello, però insomma Allora, nei giornali è venuto fuori che ci sono i lupi anche nel nostro territorio. C'è stato un incontro stamattina che hanno parlato appunto nell'oasi di Camello di questi lupi che si trovano nel nostro territorio. Molti li hanno visti, addirittura si parla di un attacco dei lupi da parte nell'argine di Occhiobello. Poi dopo è venuto fuori che forse non sono lupi, sono cani randagi, eccetera eccetera eccetera. Però c'è la psicosi del lupo. Ti ricordi quando a Loreto si diceva che c'era il coccodrillo? Esatto, sì. Cioè qua siamo arrivati che Loredano definito così, chiamato così. Basta che qualcuno metta magari qualcosa su una voce in giro, magari fotografa da lontano. Sai, ti ricordi c'era anche la pantera? C'era anche la pantera nera, sì, che si diceva girasse dappertutto. Poi c'era l'orso poverino che l'hanno braccato e poi l'hanno anche massacrato. Vabbè, però adesso ci sono i lupi. Che dire? Vuol dire che in media basta un piccolo soffio e diventa tutto amplificato. Esatto, sì. Quindi c'è da aver paura per i lupi. Allora, io leggevo un articolo fatto da un cinofilo, non cinefilo, un cinofilo. Uno che ama molto i cani, diceva: guarda, i lupi prima di tutto non attaccano l'uomo, attaccano solamente in caso di che l'uomo si avvicini alla loro alla tana, eccetera. I lupi poi sono molto più piccoli dei cani lupo che conosciamo noi, quindi il 90% di noi non li conosce. Io se vedo un lupo penso di non riuscire a distinguerlo. Se un lupo o un cane, se mi morde in un polpaccio, forse sì, ho un sospetto, questo era un lupo. Questo qua, sì. Quindi anche qua un'altra psicosi che dobbiamo un pochino sopravvivere, cioè viviamo un pochino, sì. Come si dice, keep calm, stiamo calmi, perché ci manca anche la paura, la fobia dei lupi, no, perché effettivamente in tanti hanno paura di andare per gli argini, paura di incontrare un lupo. Quindi magari se qualcuno malintenzionato si veste da lupo, sappia che Poi, da noi i lupi non sono molto diffusi, insomma, forse qualcuno ci sarà, ma non è l'ambiente ideale per i lupi. Ma si stanno spostando, sì, tutti. Adesso si stanno un po' spostando in cerca di cibo, però insomma, ecco, ci sono, dai. Sì, non è il territorio ideale per i lupi sicuramente, almeno questo è il mio avviso. Poi vai fuori lo trovo e ti morde anche a te nel polpaccio, io nel destro e sinistra, così dopo ci spondiamo uno con l'altro. Vabbè, comunque dai, anche sta psicosi qua ci vogliono attaccare, già ci preoccupano che crescerà l'energia, e c'è la guerra, e c'è la siccità, e poi c'è il cambiamento climatico. E il lupo, ci mancava il lupo, grazie che avete anche aggiunto questa voce. Grazie, ci mancava veramente. Avete aggiunto questa voce di cui ne sentivamo molto la mancanza. Esatto, sì, questo è vero. Allora dai, esaurito anche questo argomento, tra poco ancora qui per continuare Made in Polesine. Mio caro Leandro, siamo ancora qua, siamo pronti per continuare la puntata di oggi di Made in Polesine. La voce impostata. Senti, come sono... Vabbè. Altro titolo, eccolo qua, ci mancavano solo i pignoramenti. L'abbiamo detto prima è una puntata fantastica. È una puntata fantastica, sì. Cioè, ci sono i lupi, c'è questo, c'è quest'altro, e poi si è aggiunto anche i pignoramenti. Tempesta perfetta su cittadini ed imprese, cartelle esattoriali e blocco dei conti. Crisi, ora piovono i pignoramenti. I commercialisti
Ci sono esecuzioni preoccupanti e sanzioni e oneri fanno aumentare i costi del 50%. Vedi, non ci facciamo mancare niente. Non ci facciamo mancare niente. Ta-dan! Cosa dire? Cosa dire? Allora, chi ha un'azienda in questo momento qua non è che possa che soffra, perché Di più, panico, di più, al di panico, al panico, perché ti hanno aumentato l'energia, ti hanno aumentato le tasse, hanno aumentato le materie prime, non si trovano le materie prime, i dipendenti non si trovano, ci sono stati 2 anni di lockdown e non si è lavorato, eccetera, eccetera. Cos'è che fa lo Stato dopo aver fatto una tregua di 2 anni sui mutui? Piovono i pignoramenti. E allora non siamo in grado noi di dire se è giusto o non è giusto. Però leggevo quanto ha scritto una persona. Avete presente quella barzelletta in cui c'era il signore che finito sulle sabbie mobili era sprofondato fino al collo e chiamava aiuto, aiuto, aiuto e teneva fuori il braccio? È arrivato uno e gli ha tirato via l'orologio. Ecco. Quindi, ecco, Non è che avesse detto sto signore, almeno salvate l'orologio. No. Proprio... Lui invece di tirarlo per lì ci ha rubato l'orologio. Esatto. Quindi non so se era il momento giusto anche per fare questa ennesima paura in questo momento che siamo tutti spaventati, cioè non vediamo un gran futuro roseo e non vediamo la luce del tunnel se non che sia il treno che sta arrivando. Che non è un granché, poi vedere, cioè, se ti trovi il treno in galleria... No, non è che sta arrivando sì. con la luce. Quindi meditiamo, gente, meditiamo. Voi lassù che ci comandate sappiate che noi stiamo soffrendo, però quando uno soffre potrebbe essere come il lupo oppure lo scorpione, se quando lo scorpione si gira con la coda e ti pizzica. Ti pizzica, Occhio. certo. Occhio. Attenzione, Occhio. succede qualcosa di brutto. Bravo. No, speriamo di no, non è che noi non ce l'auguriamo. Però insomma, dai, come si dice, tira la corda, poi va a finire che si spezza, e dopo ci facciamo male tutti quanti. Bravo. Tra pochissimo per continuare Made in Polesine. E allora siamo rientrati e siamo pronti per continuare la puntata di oggi di Made in Polesine, come sempre su Radio Diva e su Made in Polesine Web TV. E adesso un altro titolo molto importante, molto interessante, un sottomarino a Chioggia. È successo la settimana scorsa, è andata via domenica. Allora, che dire, innanzitutto che è stata una cosa emozionante, ho avuto anche il piacere di andarlo assieme a altri giornalisti andarlo a prendere al largo, e quindi è una cosa emozionante. Vedi sto pescione grande, non è gigantesco, sono 28 metri, quindi non è che capita sia... tutti i giorni di vedere un sottomarino. No, sono 60 metri. Scusa. 60 metri? 60 metri circa, a forma rotondeggiante, sai perché? Perché... allora ci spiegava chi ci accompagnava che i sottomarini non hanno il radar, hanno un sonar, quindi praticamente un segnale che torna indietro come le balene, e se un altro sottomarino manda il sonar e trovasse, non so, una chiglia dritta, capirebbe subito che è una nave, un ostacolo anche militare. Invece così rotondeggiante eccetera, anche con una pellicola speciale, una vernice speciale, possono confonderlo con un pesce, con un balenone. Tra l'altro, dicevano, il nostro sono 60 metri circa, i nostri 8 sommergibili che abbiamo. I cinesi stanno facendo un sommergibile che è di 240 metri, il sommergibile più grande in assoluto. Certo che fatica a confonderlo con un pesce. 240 metri, insomma. O il mostro di Loch Ness. Non è certo un balenotto. O qualcosa che ti butta un bel petardone. Vabbè, quindi io volevo fare i complimenti naturalmente a Chioggia, che in questo momento qua ogni settimana ci offre spunti per fare articoli di giornali giornalistici. Tra l'altro è arrivata un'altra nave ancora la Viking di crociera, quindi è diventato un porto importante. Questi 4 giorni secondo me sono stati interessantissimi, ho avuto, come ti ripeto, il piacere anche di vedere il sottomarino. Io soffrirei un po' di claustrofobia e quindi sono bravi i 28 persone, 28-30 che sono non sei salito a bordo comunque. Sono salito a bordo. Sei salito a bordo, sì, è tutto quello che mi aspetta. Sì. E poi c'era anche... Hai fatto vedere che sul contratto c'era scritto accesso al sottomarino. Esatto, sì. Chiusura del... come si chiama, dove lanciano i siluri, e lancio di siluro con Leandro Maggi.
Vorrei averti visto proprio qua. Beh, comunque dopo c'era anche la nave idro-oceanografica Aretusa, quindi è stata veramente una cosa interessante, mostre nella città, persone contente, un sacco di persone che venivano da fuori, quindi si fa anche turismo anche con queste cose. Chapeau a Chioggia. Guardate, Chioggia in questi ultimi mesi si sta veramente mettendo in mostra, insomma, sta mettendo... si sta facendo bella. Si sta facendo bella per un sacco di altre cose, l'arrivo appunto delle navi da crociera, i sommergibili, le varie fiere che ci sono, che sono veramente molto molto interessanti. Bene. Che dire, l'ultima chiosa, le cose le fanno le persone, quindi complimenti a chi in questo momento qua sta gestendo Chioggia. Certamente Bravi. Dai, ci sentiamo tra poco. E siamo così pronti per affrontare quello che è il nostro ultimo argomento di oggi, di Made in Polesine di questa settimana. Parliamo, ahimè, di scuole e di crolli anche questa settimana. Qualche giorno fa è successo, insomma, un soffitto, mi sembra di aver letto in giro o di aver sentito alla radio che fortunatamente non c'era nessuno all'interno, ma fino a qualche ora prima c'era una riunione. Ecco, era l'aula magna dell'Università di Cagliari. Fortunatamente nessun ferito, fortunatamente è caduta che non c'era gente dentro, però questo sta a significare lo stato dei nostri edifici scolastici in particolare, ma anche poi delle strade e anche poi dei ponti, eccetera. Quindi il sospetto è: perché crollano cose che sono fondamentalmente fatte al massimo 50 anni fa e poi vedi che c'è, non so, l'arena di Verona che ne ha più di 2000 e ancora resiste da qualsiasi, però questo, oppure i ponti dei romani ancora resistono fatti con la tecnologia di 2000 anni fa, e quelli fatti 20-30 anni fa crollano, vanno giù. Allora, l'abbiamo sempre detto, praticamente, a parte bisognerebbe veramente fare un'analisi e un censimento di come sono messe le scuole, perché magari porti un tuo figlio a scuola e gli casca il tetto in testa, virgola, già successo, virgola, questo sì. Non è così piacevole. Però bisogna fare appunto un censimento per capire come siamo messi, e poi dopo anche se fai un ponte che dovrebbe essere perlomeno garantito, non dico tanto, ma 200-300 anni, cioè spendi qualche milione di euro per fare un ponte di 2 metri e poi ti crolla dopo 10 anni, vuol dire che è stato fatto da noi si dice con la puina, è stato fatto con la ricotta. E allora il costruttore, l'ingegnere che ha firmato, l'architetto che ha fatto il disegno, eccetera, dovrebbero pagare, anche perché tra l'altro loro sono stati pagati profumatamente. Lo sai, dopo il giro di documenti che quando si mette in moto una cosa così si va avanti una ventina d'anni, ecco, prima che arrivi la sentenza finale. Però e poi dopo magari va anche in prescrizione perché sei penale, quindi vabbè, e tutto va per la luce vino. Però alla fine io non sono un esperto, però penso che c'è un costruttore, c'è un ingegnere e c'è un amministratore che ha firmato. 3 sono, non è che bisogna trovare 1 miliardo di persone. Tutti questi 3 si daranno poi, si manderanno a quel paese. Non è che devi fare il giro di 4.000 persone. Comunque, come ripeto, io non ho figli in questo momento che vanno a scuola, però sarei molto preoccupato se ci fosse una scuola fatiscente. Fortunatamente qua da noi le scuole sono anche messe abbastanza bene, però in giro scuole fatiscenti le vediamo tutti i giorni. Striscia la Notizia sta facendo un sacco di servizi su questo. Vuol dire che è un problema non solo di casi sporadici, è un problema grande che bisogna risolvere. Bisogna intervenire. Bravo. Con celerità anche. Ma Moat, come dicevano. Mossi. Come dicono ad Ariano, Moat. Dai, ci sentiamo tra pochissimo per concludere la puntata di oggi di Made in Polesine. E questa, miei cari, è proprio la fase finale di Made in Polesine, anche perché siamo veramente giunti al termine, abbiamo esaurito i nostri argomenti abbastanza tristi, se vogliamo, non certamente positivi, però questo è quello che ci arriva dall'attualità di questa settimana, quindi è giusto anche in questo caso evidenziare queste pecche, queste mogragne, come si dice. Esatto, dai. Allora ci sentiamo la prossima settimana, come sempre qui su Radio Diva, ma anche su Made in Polesine Web TV. Da parte mia, Davide Stefanelli e Leandro Maggi, l'augurio di un buon fine settimana e il nostro classico countdown. 3, 2, 1, chapeau, ciao a tutti.
Viva FM presenta Made in Polesine, la rubrica settimanale che racconta le eccellenze del Polesine. In studio Leandro Maggi e Davide Stefanelli.